Salve, benvenuti a Nuova Musica Antica, sono Nicola Ferroni. Nella dimostrazione che vi propongo oggi prendiamo in considerazione le consonanze imperfette, la terza maggiore, la terza minore e i loro rivolti, le seste. Queste considerazioni mi servono come premessa per introdurre il discorso sui sistemi mesotonici che affronteremo nelle prossime puntate. Questa volta mi avvalgo della tastiera per dare una dimostrazione relativa all'intonazione pura degli intervalli, cioè senza battimenti, ma sappiamo che le riflessioni compiute nel corso del Rinascimento sull'intonazione pura degli intervalli riguardavano principalmente il coro, cioè strumenti ad intonazione mobile, e la voce. Sulla tastiera è possibile simulare il movimento del corista operando secondo due schemi ben precisi. Il primo esempio che vi offro porta alla crescita del corista. L'innalzamento del corista si ottiene concatenando quinte e quarte intonate pure, e al termine di questo circolo di quattro quinte e quarte troviamo una terza maggiore che deve essere a sua volta accordata pura. Allora parto con la quinta, Do Sol, e accordo puro il Sol tenendo buona come nota di partenza il Do. Passo la quarta scendendo dal Sol al Re. Ora passo la quinta Re La salendo dal Re. Scendendo dal La verso il Mi. A questo punto chiudo il giro accordando di nuovo il Do sul Mi. So già che questa terza maggiore, Do Mi, è una terza pitagorica, molto dissonante. Per accordarla pura devo alzare la frequenza del Do di un comma sintonico. Consegue che il Do finale è più alto del Do di partenza. La seconda dimostrazione invece comporta l'abbassamento complessivo del corista, e per realizzarla, partendo sempre dal Do come punto di riferimento, accordiamo la sesta Do La in modo che sia priva di battimenti. Scendiamo al Re accordando quest'ultimo puro. Saliamo dal Re al Sol accordandolo puro. Il giro scendendo dal Sol al Do accordando nuovamente il Do puro. Per accordare il Do dovremmo alzarne la frequenza.
abbassarne la frequenza. Adesso il Do è stato riaccordato più grave di un comma sintonico rispetto alla partenza.